Ecco il link al mio canale Twitch e alla mia pagina Instagram per seguire gli aggiornamenti Schiazza! Tieni premuto per un... no, perfetto! Non ho tanti personaggi ma ne selezioni uno Io ho avuto molto fortuna di schiazzare due volte su questo e beccare sempre lo stesso personaggio Buongiorno a tutti e benvenuti a questa nuova epica battaglia tra me e il bell'uomo su questo nuovo videogames E io vado a PA Oggi proveremo Scarlett! Scarlett Johnson Esatto Che dopo voglio gli soldi... no, io voglio cambiare il costumo Voglio cambiare colore E io mi piglio questo Gli mortacci contro Morders! Confermiamo la partita! Eh bravo, tu puoi cambiare il cazzo del colore Ah qua No, team verde no La prendiamo con i colori di Desi se non mi ricordo male Eh di armi c'è solo quelle Stessa roba pure lì Devo ancora sbloccare tutto! L'aiutante! Schiazza e confermiamo! Iniziamo la battaglia e andiamo a farlo Puoi selezionare anche tu eh Ah buono Io scelgo questo Volendo c'è anche la fogna Vabbè è partito Vediamo, vediamo chi sceglie E io non lo schiaccia Big Crystal Temple Che cazzo sono quelli là? L'Infake Abbiamo tre vite E vince chi rimane in vita Ma va? Tu sei quello là verde Sì Ok, no Perché ogni tanto non si capisce più Chi cazzo siamo del quadri Aia Astardo Ah ogni tanto cadono quelle spade lì Se tu gli volezioni schiazzi X La raccogli Che sarebbe l'arma che puoi usare Vedete dopo puoi fare il doppio salto Se stai cadendo nel dirupo Schiazza B Che ti fa ancora un altro salto Così ti puoi salvare Eccetera eccetera Se schiazzi quello sopra il grilletto destro Lanzi l'arma Ecco Perché non posso prenderla questa? Schiazza X Eh non mi esce A volte la cullo io bro Se ce la faccio Mi sa perché hai già un oggetto Sì l'ho già preso io un oggetto Sì sì Allora perché ce l'hai già Ah Hai tipo un pugno Uno mi ha lanciato proprio Ed è vita persa per il bell'uomo Peccato Zappa Bastardo Oh cosa mi prendi a pugni Maledetto Zappa Facciamo un po' di Come dire Comunella Finchè siamo insieme Cioè finchè ci sono gli altri Io quello con la lanza lunga Eh Ecco Io direi di fare Comunella Ammazzagliati Così dopo ce la vediamo Ce la vediamo tra di noi Arbone si è salvato questo Quel pirata lì Dobbiamo distruggere Perché c'è ancora tre vincere Buono Siamo tutti e due Volendo poi tirare anche le bombe Quale testo? Con Se non hai l'oggetto Se non hai l'oggetto I variacini schiazzi E dopo schiazzi questo Questo qua sopra Puoi lanciare anche la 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 false Con quella Con quel Coso lì Ovviamente ogni tanto Faccio delle live Su questo tocco Ecco va Molto incredibile Sì Ho visto Cia va Bisogna capirlo un po' Però ogni tanto Iniziamo per altre tipologie di video Ci può stare Perché la picchia è dura E perché Motte ti va a bomba Ma barbone Ma si è salvato Qualcavolo Fa salvarsi Qual pirata Oh Scusa Mi è scappato il colpo Eri quello più vicino No Dio Mio Viva Ma come fa Non lo so Ah sta Oh Grandissimo Mamma mia Il K O Chi ho mandato K Il pirata Ah No è lì in cura Sì però Gli hai buttato via La vita Per quello Via Ma dai inizio Che sei coi cazzo De pugni No no Prima c'era la palce CQ Boom Da che pulpito Becca questo Occhio che ho lanzato la mina Perfetto Mamma mia Lo martell'ottonante Bella vita Bella vita Sempre in ferie Esatto Ah no Quello è un'altra persona Che Liga all'estero Una è già morta E manca soltanto Da eliminare Il pirata Stai attento Bell'uomo Perché Mortaci Amma mia Gli ultimi due Ed inizia La rissa vera Amma mia Quanto ti sei mantenuto In In questo scontro Eh Tanto Quanto c'avevi voglia De rimanere Tanto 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 Ma Marco Io c'ho ancora due vite Eh Barbone Ma bastardo Che mi hai rubato Sì Adoro sto robo Oh Ti lancio la vita Prendi il coso Mamma mia La falce contro Quella L'alabarda Spaziale Qualca io Maia Mi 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 foro anche Il culetto Upp Adesso la lanza Me l'auto Prendo io Perché se Stronzo Is Aio Giustamente Dovrebbe finire 1 a 1 Ma invece Finisce 2 a 0 Il vincitore Scarlett Touch È quello che ha fatto Più KO Lasciando perdere me E tu hai fatto Molti danni inflitti Cadute 3 500 Adesso Un po' Che Danne No Quasi Hai fatto più tanto Però perlomeno È arrivato secondo vosso Dai Abbiamo fatto Comunale Ci può stare Esatto Spero che questo video Vi sia piaciuto Però ho fatto KO Dai E beh A meno KO Su quello che rompeva Più i coglioni Se il cazzo De birata Tacci sua Spero che il video Vi sia piaciuto Fateci sapere Se ne volete Venere Degli altri Ciao a tutti Uuuuuh Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti